E' tutto, è tutto, è tutto! Aspetta, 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 fatemi salutare i giornalisti poi vengo dentro! Girati prima eh! Vista Merlino! Non parlare, non parlare con questa chiamata vicina! Guardate vicina, guardate! Guardate, guardate! Formindi, guardate Formindi! E' la vista Merlino, toccate! Divermi, bastardi! Bipigina! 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 via! Lasciatela stare! Via le iede! La bene le iede! La regagna! La regagna! Via le iede! Via! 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 La regagna! La regagna! ¡La regagna! A Felipo Roma! ¡Apouда! Aseguitare! Atenzione! no non è di qua la merda Riti sciacallo, ridi sciacallo, ridi sciacallo, ridi sciacallo, ridi con sciacallo. Grazie a tutti.